Grazie a tutti Grazie a tutti Guarda questi bambini Grazie a tutti Non lo fanno più Però guarda sta scodinzionando anche lui E' meglio venire vicino Se glielo faccio nelle orecchie Poverino Si sono seduti tutti e due come sono belli Guarda tutto serio E tu? E tu dietro? Sono belli E tu? E tu? E tu? E tu? E tu? E tu? Sì, sono bellissimi. C'è Claudia, dai io a casa di buono. C'è questo? Mi dispiace. Mangia, mangia. Ma non è un giro. Dicci! Non è un giro. Guardate un appento, non è un giro. Ah, bravo. Vabbè, è già qualcosa. È tanto. Non è qualcosa. È quando il fratellino senti il prossimo. Mangia, mangia. Ma sei proprio bello. C'è i dentini piccoli. Che c'è sotto al collo? Eh, sì. E tu? Tiè. Anche tu c'è i dentini piccoli. Mamma mia. Piccoli bianchi bianchi. Tiè. Sì. Grazie.